Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, quattro Quattro! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, La La, La, Poo, Teletubbies, Teletubbies, Tana! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbies era l'ora della tabby pappa Tabby pappa! Tabby pappa! Tabby pappa! Tabby pappa! Ma prima il trenino doveva prepararla, la tabby pappa Trenino, fai la tabby pappa! Stava per cominciare il giro sul trenino della tabby pappa Siete pronti, teletubbies? Pronti! Tabby pappa! Tabby pappa! Le luci si erano spente Le luci si erano riaccese E il treno si era fermato Il giro della tabby pappa era finito Il trenino aveva fatto tanta tabby pappa Evviva! Tabby pappa! Tabby pappa! Tabby pappa! то si erano spente Oh! Oh! Ah! Ah! Tinky-winky! Epsi! Lala! Oh! Ah! Oh, dai! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Io ho una sorellina più piccola! Si chiama Florence! Ciao! Le voglio bene! E mi piace farla ridere! Bubusatete! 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 Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Bubusatete! Che c'è? Che c'è? Il singhiozzo Ti voglio bene, Florence Ciao, ciao! Ciao, ciao! Io ho una sorellina più piccola Le voglio bene E mi piace farla ridere Ti voglio bene, Florence Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! È l'ora dei tidli tapis Si gioca con i tidli tapis Si gioca con i tidli tapis Evviva! Evviva! Tidli tapis, tidli tapis Si gioca con i tidli tapis I tidli tapis volevano giocare Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping Tidli tapis Ah! Ha, ha, ha! Ah, ha, ha, ha! Oh, bua! Oh, bua! Ah, la, la! Ho, Ho, ho hydel да, Ti fits Tittli! Dada, Ambipambi, Ba e Ping Volevano giocare con Po Po giocava a mettersi le mani sulla testa Poi metti le mani sulla testa E i tigli tappi smettono le mani sulla testa Po ha reso i tigli tappis molto felici Molto felici Po voleva bene ai tigli tappis Ma era ora di andare Dada, Ambipambi, Ba e Ping Ciao, ciao, tigli tappis Ci vediamo presto I tigli tappis vogliono bene ai tigli tappis E i tigli tappis si vogliono molto bene È l'ora del tappi ciao ciao È l'ora del tappi ciao ciao Ciao, ciao, Tinky Winky Ciao, ciao Ciao, ciao, Dipsy Ciao, ciao Ciao, ciao, Lala Ciao, ciao Ciao, ciao, Po Ciao, ciao Sette te Sette te, sette te No No Ciao, ciao, Teletubbies Ciao, ciao Il sole tramunta gioca a nascondino Ciao, ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao, ciao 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 Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i Teletubbies tenendosi per mano Uno Una Due Due Tre Tre Quattro Quattro Teletubbies Teletubbies Tinkie Winky Tinkie Winky Tipsy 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 Ciao, ciao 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 Tanti coccole Tanti coccole Tanti coccole Oh, oh Oh, oh Dove sono andati i Teletubbies? Uno, due, tre... Evviva! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Shhh! Settete! Ciao, ciao! Shhh! Settete! Ciao, ciao! Ah! Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Si! Chau, ciao! Oh! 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 Ah! Oh! Ah! Ah! Pinky-winky! Dipsy! La-la! Oh! Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Bene, bambini, facciamo un gioco! Ho un'idea! Chi vuole giocare a nascondino? Io! Io! Oh, d'accordo, Millie! Tu conti e noi ci nascondiamo! Pronti? Nascondiamoci! Conto fino a dieci! Due, tre, quattro... Mi piace giocare a nascondino! Mi nascondo da Millie! Otto, nove, dieci! Vengo a cercarvi! Non mi troverà mai! Tana, per Catherine! Ora aiutami! Tana! Andiamo! Non mi troverà mai! Tana! Tana! Oh no! Trovati! Ci hanno trovati! Tana! No, mi hai trovato! Bel nascondiglio! Bel nascondiglio, Joshua! Abbiamo trovato tutti! Li hai trovati tutti! Brava! Ciao! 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 Giochiamo a nascondino! Mi nascondo da Millie! Non mi troverà mai! Tana! Bel nascondiglio, Joshua! Ciao! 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 Ciao, ciao! Un giorno a Teletabilandia Lala guardava i fiori Oh, Lala guarda i fiori Oh, guarda Lala vedeva i fiori rossi Vedeva fiori rossi? Lala vedeva i fiori viola Oh, fiori viola Che bellissimi fiori Bellissimi fiori Ciao, Lala Ciao, Tinky Winky Tinky Winky stava davanti ai fiori rossi Ciao Ciao, ciao Lala non vedeva più i fiori rossi Lala non vede i fiori rossi Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi Tinky Winky Sì? Spostati da davanti Come? Tinky Winky, spostati per favore Tinky Winky si sposta Fiori Fiori Poi Tinky Winky stava davanti ai fiori viola Tinky Winky davanti ai fiori viola Lala non riusciva a vedere i fiori viola Oh, Lala non vedeva? Lala non vede i fiori viola Così Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi di nuovo Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi di nuovo Tinky Winky? Sì? Tinky Winky, spostati da davanti Come? Tinky Winky, spostati di nuovo, per favore! Ah, Tinky Winky si sposta! Grazie! Ma ora Tinky Winky stava di nuovo davanti ai fiori rossi! Oh no! Tinky Winky è di nuovo davanti ai fiori rossi! Oh no, Tinky Winky! Oh no! Oh no, Tinky Winky! Tinky Winky si spostava qui! Oh no! È lì! Tinky Winky copriva i fiori all'ala! Ah! Tinky Winky copriva i fiori! Tinky Winky copriva i fiori! Ciao fiori! Lala non vede i fiori! Ma Lala vedeva il suo amico Tinky Winky! Ciao Lala! Lala vede Tinky Winky! E Lala vuole bene a Tinky Winky! Lala vuole bene a Tinky Winky! Tinky Winky! Tinky Winky! Lala! Tante coccole! Oh, tante coccole! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! Ciao ciao! No! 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 Ciao ciao! Tinky Winky! Ciao ciao! Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao! Lala! Ciao ciao! Ciao ciao! Sette te! Sette te! Sette te! Sette te! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao!